L'antronato delle cose che vedi sono il nulla di fluido assorbente. Sono il quadro di un telo reggiato che dietro al buio del nero sua dente dipinto sul bianco di un chiaro lucente. E' l'oscuro che amalgama il tutto, che discioglie le cose assolate, poiché in morbido e caldo fluente si mescola freddo che implode stennato e impasta le cose nel nulla saziato. Il nero è la madre del sole, la satura soffisce sua volontà. E' il freddo che non fa paura, che annunga la tua volontà, né nutre che scorre dall'antichità.